C'è del romanticismo, c'è molto romanticismo, era via mercadante dove l'ho acquistata, era GTI, ma era argento come questa, con gli stopponi, era la mitica Golf GTI, 1.6, 105 cavalli, al posto del cambio, al posto del cambio, una pallina da Golf, mitica, molto, molto teutonici e Deutschland, gli interni assolutamente scozzesi, in tessuto, l'aria condizionata, un'utopia, non esisteva, era un phon, era un forno crematorio, ma io l'amavo, ci vivevo tutto il giorno, la prima e l'unica macchina che il patriarca mi ha comprato, 5 milioni di lire il suo prezzo, 5 milioni di lire, era del 1981 l'altura, era del 1981, le guardie non hanno piacere che io abbia il telefono in mano, e allora sì, argento come questa, Volkswagen, prodotto e teutonico, Golf GTI, tre porte, e non 5 come questa, questa è stupenda, questa GL è tenuta da paura, è targo originale, alle borche come la mia, anzi ci avevamo un cerchettino leggermente in lega, mi sentivo il padre eterno, ci ho fatto il botto, a piazza Carli, non mi son fermato allo stop, andavo a 20 all'ora, mi ha preso un pischello, con la Y10, 17 anni, l'aveva rubata al padre, senza patente, 6 piotte l'ho venduta, 6 piotte l'ho venduta, me l'ha massacrata, me l'ha massacrata, ma non mi son fatto niente cara mia, amore mio, l'importante è la racconto, sgommata, sgommata, era un video, sgommata, sgommata sul vetro di gel, lo ricordo ancora, me l'ho messo il gel, stavo andando alle coppelle, mi aspettava una pischella, non mi son fermato allo stop, me prende quel pischello, sgommata sul vetro di gel, mi partono gli occhiali, ma la posso raccontare, secondo te sto male, con le 6 piotte, me son comprato la 500 gialla, del 69, e ho ricominciato da capo, viva la vita, tutta la vita, bella per te, hai vinto oggi, sei una grande, mi sono orgoglioso di Tiglio, viva la lei,